Ci vediamo. Mi parli di tua moglie e del figlio che aspetta, mentre ti spogli e ti adagi sul letto. Chiudo le tende. In penombra esce più facilmente l'anima. Ma sorridi. Chissà quante volte ti sei chiesto chi sei, scrutandoti oltre quel sorriso che sfoderi quando il cuore tace. Devo arrendermi all'evidenza se voglio il tuo sapore ancora sulla mia pelle, mescolato all'amaro dei tuoi pensieri che strisciano toccando il fondo. Di miseria ci cospargiamo il capo, stringendoci ai nostri corpi, mentre in strada si accalcano le buone intenzioni ed aspettano noi che usciamo con le vesti in disordine e il cuore intatto.